devo molto a quelli che non amo. Il sollievo con cui accetto che siano vicini a un altro. La gioia di non essere io il lupo dei loro agnelli. Mi sento in pace con loro e in libertà con loro. E questo l'amore non può darlo, né riesce a toglierlo. Non li aspetto dalla porta alla finestra, paziente, quasi come un orologio solare. Capisco ciò che l'amore non capisce. Perdono ciò che l'amore non perdonerebbe mai. Da un incontro a una lettera passa non un'eternità, ma solo qualche giorno o settimane. I viaggi con loro vanno sempre bene, i concerti sono ascoltati fino in fondo, le cattedrali visitate. I paesaggi nitidi e, quando ci separano, sette monti e fiumi, sono monti e fiumi che si trovano in ogni Atlante. È merito loro se vivo in tre dimensioni, in uno spazio non lirico e non retorico, con un orizzonte vero perché mobile. Loro stessi non sanno quanto portano nelle mie mani vuote. Non devo loro nulla. Direbbe l'amore su questa questione aperta.